L'oro di Napoli Solamente quando spegnerai il navigatore e ti lascerai guidare dal tuo cuore, riuscirai a vedere davvero Napoli. Solamente se chiuderai i giornali e aprirai i tuoi occhi, riuscirai finalmente a capire chi lì ci vive da una vita, affrontando i problemi col sorriso, e chi lì vorrebbe andare a viverci per tornare a sorridere. Vedrai il golfo, il Vesuvio e Mergellina, immergendoti in quell'eterna cartolina. Ascolterai il grande Pino e Mario Merola, colonne sonore e cuori parlanti di questa favola. Saprai di De Filippo e Troisi, ricordandoli tra lacrime e sorrisi. Vedrai ovunque Diego Armando Maradona, col suo ricordo che mai ci abbandona. Pregherai a San Gennaro col suo sangue mai amaro. Ti sazierai con tante pizze e mozzarella e poi babà, pastiere e sfogliatelle, per digerire col sospeso il buon caffè un po' inatteso. Cielo azzurro e mare è la città del puro amore. Barcolla ma è sempre a galla. È la città di Pulcinella. Qui non serve mai l'ombrello. È la città di Masaniello, visitata da Virgilio che andò in visibilio, come Petrarca, Mozart e tanti altri. È la città delle mille arti. Non esser nato a Napoli è il mio unico rammarico. Ma ho il sangue azzurro e in quel popolo mi identifico. Con un mix del grande Totò all'epilogo siamo giunti. Napoletani si nasce e io lo nacqui. Punto. Due punti.